Ma facciamo ancora un enorme applauso per Francesco Pio, Nani Groove! T. Roosters! Martin Scambo! E molti altri. Andiamo giù! Mississippi Style! Si, no, no! Perché che io cazzo con le mani se volete? Se ti siente sbagliare, siamo sbagliare all day. Si, no, no! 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 Ni scientifically! Si, no, no! Si, no, no! Si, no! Mi merci! Grazie a tutti. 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 Ciao. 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 Ciao.